Sempre caro mi fu quest'ermocolle, e questa siepe, che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. Ma, sedendo e mirando, in terminati spazi di là da quella, e sovrumani silenzi, e profondissima quiete, io nel pensier mi fingo, ove per poco il corno si spaura. E come il vento odo stormir tra queste piante, io quello infinito silenzio a questa voce vo comparando, e mi sovvia l'eterno, e le morte stagioni, e la presente viva, e il suon di lei. Così, tra questa immensità, s'annega il pensier mio, e il naufragar ma dolce in questo mare. Grazie a tutti.